Porzione di controsoffitto dell'ufficio segreteria del comune di Castelfranco Veneto crollata nel fine settimana. Solo per un caso il cedimento è avvenuto a municipio chiuso. Se a quella scrivania, come dimostrano le immagini, fosse stato seduto qualcuno, sarebbe potuto succedere l'irreparabile. Tragedia sfiorata. Oggi abbiamo sgomberato e messo in sicurezza tutta l'area, quindi inibendola di fatto a uso lavorativo, e stiamo procedendo individuando chi ci farà le verifiche del caso, insomma. Sul posto sono intervenuti questa mattina anche i carabinieri. Nessuna avvisaglia dell'imminente crollo. L'episodio ha sconcertato tutti. Inaspettata per certi aspetti, perché è stato fatto nel passato un'indagine statica dei solai e risale a 4-5 anni fa e non evidenziavano grandi criticità, anzi, ove vi fossero state all'epoca sono stati preso per mano. Questa era un'area che non manifestava criticità. Oggi prendiamo atto e stiamo proseguendo per mettere in sicurezza. Municipio aperto al pubblico oggi. Nessun servizio verrà interrotto per l'accaduto, riconducibile a quanto pare alla vetustà del palazzo municipale costruito alla fine dell'Ottocento. Per l'ente si prospetta un esborso consistente, sia per ripristinare la zona danneggiata, dichiarata inagibile, che per effettuare le dovute verifiche nell'intero edificio. Potrebbe esserci altre aree del municipio che corrono questo rischio. Da una prima indagine visiva non sembrano esserci grandi criticità, ma entro la settimana avremo i tecnici che ci dicono se fa bisogno mettere mano in qualche parte del municipio.